Salut! Aujourd'hui, nous faisons une leçon qui parle de écologie, qui parle d'environnement. Nous enrichissons notre lexique avec ce sujet. Voilà. Arricchiamo il nostro lessico con questo argomento. L'environnement. L'environnement è l'ambiente, come in inglese environment, più o meno la stessa cosa. L'environnement géographique. Cominciamo con la geografia. Oggi arricchiamo il lessico di queste parole qua. Sempre ricordate di guardare gli articoli che ho annerito perché, come sapete ormai, cambiano il genere rispetto all'italiano. Alors, la planète, il pianeta è femminile, la planète. Le tropique si capisce, l'équateur si capisce, tra l'altro attenzione, è una delle pochissime parole francesi il cui suono del QU sarà QU e non che, non è équateur ma è équateur. Le pôle, con il circonflesso sulla O, le continent e la frontière. Neanche li traduco questi che sono semplici. Talvolta ho messo delle parole al singolare, talvolta al plurale, ma insomma si possono mettere come volete. L'océan, les océans. La mer l'avevamo visto nella lezione sulle vacanze, femminile attenzione, e anche a come lo scrivete perché sennò si confonde con madre. La plage, la spiaggia, e la sabbia è le sable, maschile. Okay? L'île, l'isola, les montagnes, la montagne au singulier, les collines, la colline au singulier, les rochers, sono le rocce, femminili in italiano, maschili in francese, un rocher, on dit. Le paysage peut être rocheux, il paesaggio può essere roccioso. Les cailloux invece qua vicino sono i sassi. Les fleuves, i fiumi, les rivières, i ruscelli, maschili in italiano, femminili in francese, une rivière. Le lac et il lago, la forêt, la foresta, le désert, c'est facile, d'accord? Donc les 20, peut-être, premier mot que je vous ai écrit correspondent à l'environnement géographique de notre planète Terre. Après, nous devons apprendre les principaux mots, les principaux termes qui parlent de l'environnement dans le sens de tri selettif. Il tri selettif è la raccolta differenziata, che è femminile in italiano. Invece in francese le tri, maschile. Le tri è la raccolta differenziata, le tri selectif. Le plastique, la plastica, maschile in francese. Le verre è il vetro. Le papier, la carta, maschile in francese però. Les déchets organiques sono i rifiuti organici, quindi queste prime 4 parole sono proprio la raccolta differenziata, le tri selectif. La pollution è l'inquinamento, che però in francese è femminile. Verbo di primo gruppo inquinare, polluer, si può inquinare il suolo, le sol, l'air, les mers, eccetera, eccetera. E di nuovo, come sempre, arrivano dei verbi rosa, violacei, ve li ho sottolineati, e sono ulteriori verbi che vanno ad arricchire, ad ingrossare le fila della lezione 6, dei verbi di primo gruppo. Que pouvons-nous faire pour respecter la planète? Cosa si può fare per rispettare il pianeta? Ho messo que pouvons-nous, ma potevo mettere la forma interrogativa con est-ce que, qu'est-ce que nous pouvons faire pour respecter la planète? On peut, si può, oppure un condizionale, on pourrait. Si possono fare tante cose e soprattutto impararne altrettante in francese. On peut nettoyer les plages. Nettoyer, nous l'avons vu. C'est un verbe avec un Y qui a la difficulté d'orthographe que nous avons déjà vu et vuol dire pulire le spiagge, par exemple. On peut ramasser les déchets dans la rue, raccogliere i rifiuti per strada, oppure trier les déchets avant de les jeter, fare la raccolta differenziata, cioè differenziare i rifiuti prima di gettarli. Recycler le plastique, ça, la traduction est très facile. Nous pouvons jeter les déchets dans les poubelles, gettare, buttare, altro verbo in più da sapere, i rifiuti nei bidoni. Poubelle sono i bidoni, ma è anche la poubelle, può essere sinonimo di corbeille à papier che avevamo visto alla lezione iniziale, la prima, la seconda, sul materiale scolastico. Un cestino si può dire poubelle, ma i bidoni grandi sono le poubelle anche.
On peut éteindre les lumières, spegnere le luci, et le verbe éteindre, vous le trouvez conjugué à la leçon 58. Nous l'avons déjà fait, troisième groupe. Ne pas gaspiller l'eau. Gaspiller è sprecare. Si può sprecare l'acqua come sprecare dell'altro. Gaspiller, questo è buffo, no? Noi e Pa sono vicini. È la primissima volta che li incontriamo vicini. Normalmente abbracciano il verbo. L'unica volta in cui sono vicini è quando il verbo è, come qua, alla forma base. Gaspiller è la forma base. Se su, non lo so, in un bar trovate il cartello non fumare, ne pas fumer. Oppure sui treni una volta, ne pas se pencher, non vi sporgete dal finestrino. Ne pas sono vicini quando il verbo è alla forma base, all'infinito. Infine, on peut utiliser les transports en commun. Si possono usare i trasporti pubblici. Tante parole nuove, importanti, che vorrei che trascriveste e imparaste, scritto e orale, così poi, fatelo, le scorro, così poi possiamo andare a leggere un brano e soprattutto a capirlo. Il brano è questo qua, è piccolino. È piccolino, il titolo è L'ecologie, vi suggerirei di leggerlo voi, in modo tale che la pronuncia ulteriormente migliori un po', si alleni un po', e poi lo leggo io. E ci sono tutte le parole che abbiamo appena scritto e imparato, spero. Alors, toujours plus écolo le titre, sempre più ecologici, écologique sarebbe, i francesi spesso abbreviano, écolo. Alors, je fais une petite lecture, que j'espère vous avez fait aussi. Alors, ces dernières années, on parle beaucoup d'écologie. Mais c'est quoi exactement l'écologie? C'est une science qui étudie les relations entre les êtres vivants et leur environnement. Ces études démonstratives, questi studi, ont montré que pendant les 2 derniers siècles, l'homme a surexploité les ressources de la Terre de façon souvent exagérée et inconsciente, ce qui a généré d'importantes altérations de ces équilibres. Sembra difficile, ma in realtà parola per parola non lo è. Alla lezione 67 siamo arrivati e nelle prime 66 c'è tutto ciò che occorre per comprendere. Forse questo verbo qua, questo participio, surexploiter, è difficile. Le ressources sono le risorse. Ha sfruttato l'uomo le risorse della terra. Les conséquences les plus évidentes sont la pollution du sol, de l'eau et de l'air, le réchauffement de la planète, le risque d'extinction, parfois l'extinction même, de certaines espèces animales, la pénurie d'eau. Pour limiter les dégâts sont i danni, et sensibiliser les gens à la sauvegarde de l'environnement, les chefs d'État de nombreux pays ont commencé à se réunir périodiquement. Ces rencontres prennent le nom de sommet de la Terre et à élaborer des documents qui fixent les principes à la base du développement durable. La déclaration de Rio 1992 et le protocole de Kyoto 1997 en sont 2 exemples. Et nous, dans notre quotidien, pouvons-nous être ou devenir plus écolos? Bien sûr, certamente. Il suffit de mettre en pratique quelques gestes très simples. Prendre une douche au lieu d'un bain et fermer le robinet quand on se brosse les dents. Éteindre la lumière quand on sort d'une pièce et éteindre aussi les appareils qu'on n'utilise pas. Trier ses déchets, utiliser des lessives et des savons bio, manger des produits de saison et locaux qui n'ont pas besoin d'être transportés sur des kilomètres, se déplacer le plus que possible à pied ou à vélo, suivre la règle des 4 R, c'est-à-dire réduire les achats superflus, réutiliser, réparer, recycler. Doppio scopo questa lezione, imparare un sacco di parole nuove e sensibilizzarvi a una vita più ecologica, più rispettosa. Quindi provate anche a rileggere tante volte questo brano che vi fa bene.